Se prendi un compasso e lo punti tra il Colosseo e il Campidoglio potrai con facilità sovrapporre al profilo di Roma quello della Rosa dei Venti. Noterai allora quante diverse sono le città di Roma. Questa è una storia che si nutre di vendetta. Una storia fatta di sudore e adrenalina. Roma sud-ovest è un succa. Roma sud-ovest porta con sé la memoria come destino. Roma sud-ovest è un desiderio. Fazioso. Partigiano. Tutto a posto Sirio? Tutto a posto e niente in ordine. Va sereno. Pronto? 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 Pr